Buon pomeriggio, ecco ci siamo. Ho avuto avvertimento che il servizio sarà alle 17:43 e quindi ho ritenuto di avvertire un po' tutti i telespettatori che aspettavano alle 18, quindi il servizio di Rinaldi Giuseppe, il giornalista della RAI, verrà trasmesso appunto alle 17:43 minuti. Quindi sarebbe il caso che voi già dalle 17:30 vicino al televisore e quindi cosa? E quindi così poi assisterete all'intervista che abbiamo fatto. Non vi nascondo che sono molto emozionato. Non ho visto nulla, però ho parlato con Rinaldi Giuseppe, appunto il giornalista della RAI, mi ha detto che il servizio è meraviglioso, bellissimo, facendo la sua esperienza, capacità di lavorare ultradecennale, anzi ventennale, quindi io mi fido delle sue parole e quindi adesso sono le 5:15, quindi fra 25 minuti più o meno andiamo in diretta, cioè scusate, ci sarà il servizio e quindi voglio restare un po' con voi, così poi mi guarderò anch'io l'intervista. E che dire ragazzi, un anno fa se mi dicevano una cosa del genere, ma poteva mai accadere? Ma questo è accaduto, sta accadendo. Quindi abbiamo fatto dei passi da gigante e pertanto molto fiero di quello che ho costruito in poco tempo, diciamolo francamente, un anno non ho mai mollato, sono sempre stato sul pezzo, come si dice. Io non sono esperto di social, di televisioni, però un po' alla volta ho imparato, mi so muovere abbastanza bene e quindi con la forza che ho dentro nulla è impossibile. Ma volevo parlare un po' il pomeriggio di ieri, è stato bellissimo, bello, bello veramente. Poi ho visto questo Bongo che mi aspettava, mi faceva l'occhiolino, mi diceva dai Giampaolo, qualche colpetto come ai vecchi tempi. Sono molto arrugginito, perché ragazzi è molto che non suono, quindi però vi prometto, e anzi mi prometto, che inizierò a suonare la batteria, perché è più forte di me, bellissimo, meraviglioso. Poi con l'atmosfera di ieri, tutti i miei ragazzi, i miei collaboratori, la Manuela che ha tenuto banco e quindi dai è stato un pomeriggio molto bello. Io ho visto quel luogo oltretutto cambiato, ora è in mano a un'associazione e l'hanno messo, mi ripeto, nuovo. E si sta bene veramente e abbiamo passato un buon pomeriggio. Che posso dirvi ancora? Allora, come ho detto prima, l'intervista sembra bellissima, meravigliosa. Io non so, però ripeto, mi fido di Rinaldi Giuseppe, grande professionista, e quindi vediamo come andrà. Certamente questo è un trampolino di lancio, scusate, la lancia si usa per altre cose, per il progetto e tutto quello che sta arrivando, il film, altre interviste, le presentazioni. Quindi sono molto contento, sono contento e emozionato, sapendo io l'intervista l'ho già data, però rivedermi e non aver visto nulla poi, caspita, è emozione, è molta emozione e quindi che dirvi. Siete voi poi i giudici di tutto quello che sarà, perché spero che a voi piaccia quello che ho detto. Voi ormai sono anni che mi conoscete, anni scusate, è molto tempo che mi conoscete, quindi più o meno mi ascoltate sempre, spesso faccio molti video. E allora io qui sto vedendo c'è Leonora Canton, ciao, ciao. Alberto Buodo, ciao Alberto, Luca Olivo, grazie, grazie, Davide Venello, Alberto Buono ancora. Non siamo in molti, però dai, non c'è problema. Poi eventualmente poi c'è Just Power, grande Giampaolo, continua, grazie. Davide poi a chi molla, ciao Davide, ciao. Ciao ragazzi, grazie del vostro sostegno.
Dunque, ad ora sono le 5 e quasi 20, quindi mancano 23 minuti. Che devi ancora? Siamo pronti? Io sì. E vediamo sta cosa, certo che trovarmi alla Rai, me lo dicevano un anno fa, dicevo: "Ragazzi siete ubriachi", però ci siamo arrivati. Il merito di chi è? È vostro, non mio di certo, perché con voi, con questo seguito, come facevo a non andare alla Rai? E per tanto cosa. Grazie di cuore a tutti quanti, veramente. E siamo all'inizio, ma vi rendete conto che siamo all'inizio? Perché poi il film, e poi la mostra del cinema di Venezia, e poi l'altro libro, insomma dai, non finisce mai. Io vedo che c'è già qualcosa. Sì, vedo che c'è la Rai, stanno facendo la pubblicità. Scusate, io guardo un occhio qui, un occhio là. Signori, so emozionà, ve lo dico in venezian. Non vedo molta gente, magari se avvertite i vostri amici che sono in diretta streaming su YouTube, e quindi cosa? Ricordo alle 17:43 ci sarà il servizio. Scatola chiusa? No, non è mai scatola chiusa. Con la Rai di mezzo, professionisti, la storia della TV italiana, sono in buone mani. E poi vedremo i consensi, magari che qualche parolaccia. Beh, in diretta non me la possono dire, quindi me la diranno. No, anzi me la potranno dire in diretta, ma io non sento, però sono qui a casa che attendo impaziente. Che di dire, parlare fino a domani, però credo che vi ho rotto anche le scatole. Quindi mi raccomando, sappiate che saremo alle 17:43 minuti su Rai 1 oggi, La vita in diretta, e parliamo di lui e che Dio ce la mandi buona, perché sono emozionato. Io sono emozionato tantissimo. È come fosse la prima volta, come un esordio. Voi avete visto, ho fatto molti video, molte interviste, però questa volta la sento particolarmente. Sì, sì, perché è molto importante. Dove sono andato, cioè dove sarò fra l'esattezza fra 22 minuti, anzi voglio salutare la Sardegna, ci sono i miei parenti che mi stanno guardando. Ciao, ciao, vi ho nel cuore, ho parlato prima con loro al telefono, mi stanno aspettando in Sardegna e ci andrò molto presto, forse in qualche università, però non dico nulla. Aspetto loro che mi diano l'ok. Qui vedo ancora delle persone, Manuel Salvador, ciao, ciao, Davide 90, ciao Doge, Marco Capitanio, ciao, Alex Farirt, ciao Giampaolo, ciao a te, Rudy Micheluti, ciao, ciao, Rudy Micheluti, Vardo subito, bravissimo, 17:43. Che dirvi, io sono già da 8 minuti e 24 in linea. Messaggi principali, vediamo se c'è qualcun altro che sta guardando, non mi pare, però non c'è problema. Io sono qua con voi, 8:39 minuti che sto rompendovi le scatole. Dunque qui vedo una freccetta, non so cosa vuol dire. Questa è la prima volta che faccio un streaming su YouTube. Dunque Rudy, guardo subito, ciao Giampaolo. Allora, fallito sulla vita in diretta è tutto. 61 fallito sulla vita in diretta e tutto registrato. Certo, abbiamo fatto l'intervista il 26 a Venezia per una giornata, e quindi cosa? È già stato registrato, però vedrete quello che è stato detto, quindi porca miseria, ho visto quel 61 fallito. No, in diretta non c'è, però la vita in diretta. Ti hanno messo in difficoltà o no? Un pochino, però poi credo che io sono una persona vera e quello che sentivo in quei momenti l'ho espresso, le mie emozioni, certo ci sono state delle emozioni, perché no, io non son fatto di ferro, anzi. Quindi cosa? Dunque qui un altro caso, omicidio, suicidio, vabbè.
Rudimen colgo l'occasione per farti i complimenti per il libro. Ho avuto momenti di commozione nel leggerlo. Grazie Rudy, grazie Michelutti, grazie infinitamente. Allora, Eleonora Canton devono ancora cominciare. L'ha detto che inizia più tardi. Allora, si inizierà il mio servizio, tra virgolette mio, alle 17:43 minuti. Ho parlato col giornalista prima, quello della Rai, e mi ha detto Giampaolo, si inizia alle 17:43, perché pensavo non lo facessero. Quindi Eleonora, fatti capire, spiegati meglio, devono ancora cominciare, puntini puntini, la più tardi. No, io non so chi l'ha detto, io ho ricevuto notizia dal giornalista Giuseppe Rinaldi che il servizio va in onda alle 17:43, non più alle 18 come io pensavo. Quindi Elona, dimmi qualcosa, visto che tu ci sei, e così meglio, io capisco meglio, penso che lo so meglio io degli altri, essendo in diretta con loro, quindi allora sono 11 minuti e 10 secondi che sono qui al vivo, nel vivo, tanto sapete che non sono andato a scuola, quindi posso anche sbagliare. Dunque, allora ho risposto a chi ha scritto che il servizio non c'era in TV. No, no, assolutamente. Il servizio sarà alle 17:43 minuti. Ho visto un'intervista dove parlavi dei soldi che hai fatto, ma se guadagnavi tanti soldi ci sono ancora? Sono nascosti da qualche parte? No, caro amico, qui c'hai un nome che è tutto un programma. C'è un 6, un fallito, non lo so. Vabbè, io ti rispondo, quei soldi non ci sono più, quelli soldi erano sporchi, maledetti, con quei soldi sono andato direttamente all'inferno, quindi di quei soldi non me ne frega più niente. I soldi sporchi ce li ha un altro che se li tenga. Certamente quei soldi non servono a far del bene. I soldi, se ci saranno dei soldi, sarà con questa opera di bene, con il mio libro, con il film, le interviste, tutto quello che incasseremo, saranno per il progetto, per la costruzione della casa, quindi carissimo fallito, e quindi io rispondo così, non so nemmeno chi sei, non ti firmi, però non c'è problema, tu puoi fare quello che vuoi. Qui, allora, Eleonora Canton sì, sì, l'ho capito, ma c'è chi lo mette in dubbio. No, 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 non c'è dubbio, il programma sarà alle 17:43. Ribadisco e confermo che alle 17:43 su Rai 1, la vita in diretta, c'è il servizio. Quindi quanto manca? Mancano circa 10-12 minuti, quindi io rimango qui e poi, se mi permettete, vado anch'io a vedermi il servizio per capire meglio e per vedere soprattutto com'è andata. Io mi auspico bene, ma ho già avuto un anticipo, hanno detto che è bellissimo il servizio, quindi cosa? Sono emozionato, come sono emozionati i miei familiari. Ribadisco, saluto la Sardegna, ci sono i miei parenti che sono anche loro davanti al televisore. A Venezia di parenti ne ho pochi, a parte quelli dalla parte di Manuela, e quindi quelli è la mia famiglia. E poi io sono a Montin, la Montin Maddalena, quindi grazie infinite. Lei sta registrando tutto e quindi la ringrazio ufficialmente, pubblicamente, da tutti. E quindi cosa? Grazie, grazie. Dica, dica. Sì, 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 certamente, non si preoccupi, dottoressa. Ok, grazie, grazie ancora del suo input. Chiudo. Chiedo scusa, c'era la diretta. Che dire ancora? Mancano pochi minuti, io qui do più o meno sono i 30 minuti. Qualcuno ha messo in dubbio. Ciao Paolino, ti sto facendo un po' di pubblicità per il libro Giusta Causa, Vecchio. Questo è un nome stupendo. Lui è John Stravolto, quindi siamo stravolti in due perché oggi per me è un esordio. Dai, sì, è l'esordio nazionale, prima regionale, eccetera, eccetera, ma oggi sono, come la chiamano gli italiani, la casa della mamma Rai. Ecco, io sono lì addirittura al primo canale, a Rai 1, insomma, la media, ecco, io saranno gli spettatori che decideranno. E quindi, allora, sono 15 minuti e 35 secondi, manca poco, e io ho la tremarella, però dai, ce la facciamo.
volevo ringraziare tutti voi che mi state seguendo. Adesso io e Manuela un pranzo assieme ce lo facciamo. Vediamo che sei sempre lì sul pezzo e ti ringraziamo di questo. A proposito, lo dico a tutti, io ho chiesto alla Manuela se faceva un po' con me.